ogni anno puntualmente c'è l'usanza per noi attori fare una commedia ognuno ha da tenere questo consiglio ognuno ha da studiare il suo copione e anch'io mi preparo egregiamente per fare la mia parte onestamente stanno mi è capitata un'avventura che si ci pensa mi sposta ancora in avventura c'è stato un nuovo acquisto in compagnia un egli presuntuoso mamma mia ho fatto a christo statemi a sentire si avvicinavo l'ora del debutto quando questo grande attore su per tutto all'improvviso si faceva brutto da voi vorrei sapere santo è Dio che fa il nome vostro accanto al mio non traccio niente non sono stati è tutto colpa della tipografia ma se volete mi cancello via e levo pure la fotografia il vostro nome andava messo sì ma in fondo a tutto piccolo così andate giusto facciate il manifesto che ne facciamo un altro presto messo questo parlava io stavo a pensare ma chi l'ha mandato a questa parte di casa mi sto un cosiddetto e levo l'occasione oppure lo scasso in capo in un pastore e chi la niente parlava ancora è continuato già che sono l'unico professionista io voglio un nome grande bene visto io come attore sono stato un grande a me mi sanno quasi tutti quanti io sono stato acclamato ed applaudito pagato rispettato e riverito ho fatto sia per dire che scarpetta e mi hanno messo pure la marchetta voi siete direttante di mestiere insegno all'accademia tutte le sere vi manca l'estero non è colpa vostra facetemi un giro colpa la giusta maestro basta e ora mi sono scusciato ma chi ti chiederà l'estero non lo dico attore sei tu e attore sono pure io bravo sei tu e bravo sono pure io come ti permetto l'unico porco e piegore cornuto paragonarti a me che ho conosciuto dopo quella magia da bertazzi per fine da filippo e ugo da gnazzi ma qua dopo è fine da bertazzi ma lo sai che tu c'hai tutto proprio in scatola se tu stai qua una cosa si capisce una cosa molto bella che ci unisce sei del teatro molto innamorato pure io questa passione sono ganato a tutti e due ci piace recitare è un'emozione che ci fa sognare perciò stiamo a sentire un po' per l'estero supportiamo vicino questa è un po' per questi pagliacciati quando solo i tipi non siamo seri apparteniamo all'altro